Eccoci signori sul grande fiume col mio kayak K1, 2 canne in pesca su una profondità di 4,5 metri d'acqua. Terza uscita con questo kayak divisibile, vi ricordo, anzi vi aggiungo anche qualche altro dettaglio che non vi ho detto nell'altro video dove lo faccio vedere nel box e dove vi ho dato tanti dettagli, ma mi sono dimenticato di dirvi la larghezza del kayak, che è di 85 cm, la murata è quasi 30 cm. Tutto il resto lo trovate nel video presente sul canale YouTube Car Magazine TV, al quale vi invito ad iscrivervi. Bene. Ciao Anglers, a dopo. Stupendo il grande fiume.